Cosa è la problema? Vieni qua, il nostro picnic Non c'è picnic? Sì, perché il ladro prende il nostro picnic E prende il mio cane Dammi una foto del tuo cane Il mio cane è bello, è grasso È brutto Non è brutto, è bruttissimo È bello, il mio cane è bellissimo Scusi Aiutami, per favore Dammi tutte le informazioni Il ladro è alto Lui ha capelli marroni Capelli ricci? No, no ricci I suoi capelli sono lunghi I suoi denti sono gelli Gelli, uomini Lui è brutto Sì, molto brutto I suoi occhi sono interessanti Un occhio è verde, un occhio è azzurro È interessante Brutto, brutto Dove è la tua macchina? Non c'è una macchina Lui apprende tutti Apprende le fregole Apprende gli spaghetti E le bottiglie di vino Oh, guarda, il ladro Il ladro Azzurro Azzurro Azzurro